10 delle frasi più belle di Giorgio Gaber Libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. Io non mi sento italiano, ma per fortuna o purtroppo lo sono. Qualcuno era comunista perché pensava di poter essere vivo e felice solo se lo erano anche gli altri. La cosa più difficile non è essere onesti, ma capire chi è onesto. Vorrei essere libero, libero come un uomo. La libertà non è star sopra un albero, non è neanche avere un'opinione, la libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. La solitudine, se uno se la sa godere, è un gran lusso. Chi è disperato può anche stare zitto, chi è sereno ha sempre qualcosa da dire. La sinistra è un grande spavento che sta cercando di diventare ragione. Io non mi sento a casa in nessun posto e in nessun posto amici. Sono qui, in un piccolo appartamento, e mi accorgo che non è il mondo a essere cambiato, ma io. Io non mi sento a casa in nessun posto. Io non mi sento a casa in nessun posto. Io non mi sento a casa in nessun posto. Io non mi sento a casa in nessun posto. Io non mi sento a casa in nessun posto. Grazie a tutti.